La villa del professore Sandy Rindone, famoso chirurgo catanese, situata nel territorio del comune di San Giovanni La Punta, a pochi chilometri da Catania, era diventata, già da qualche anno prima dello sbarco, la sede di incontri di parecchi amici indipendentisti. In quella villa nacque così il MIS, Movimento per l'Indipendenza Siciliana. A Palermo, in quei giorni dell'invasione, precisamente il 28 luglio del 1943, faceva la sua apparizione un uomo conosciuto in passato per la sua nutrita esperienza politico-parlamentare. Era stato dal 1913 al 1924 sottosegretario prima al Ministero della Guerra e poi al Ministero del Tesoro. Si trattava di Andrea Finocchiaro Aprile, avvocato, massone e figlio di Camillo Finocchiaro Aprile, anche lui avvocato e più volte deputato e ministro di Grazia e Giustizia. Andrea Finocchiaro Aprile, avendo partecipato alla protesta dell'Aventino negli anni 24 e 25, aveva subito qualche ritorsione fascista e pertanto, abbandonata l'attività parlamentare, si dedicò unicamente alla sua professione. Il destino volle che diventasse il leader della lotta per l'indipendenza siciliana di quegli anni. E proprio nei giorni in cui gli americani erano entrati a Palermo, si presentò al popolo siciliano con un manifesto affisso vicino a quelli dell'Amgot, a nome del Comitato per l'Indipendenza Siciliana. Le azioni dei separatisti non furono contemporanee. I primi manifesti del CIS, incollati sui muri delle vie di Palermo, apparvero il 28 luglio, mentre a Catania il pensiero separatista si manifestò il 5 di agosto, giorno dell'entrata degli inglesi nel capoluogo etneo. Luigi Sturzo, che in quel periodo era esule negli Stati Uniti, commentò quel fatto su Italia Libera di New York nel settembre del 1943. Don Sturzo aveva lanciato un messaggio profondo e premonitore, perché senza la forza e l'amore verso la propria terra, suffragato dalla necessaria presa di coscienza popolare e dalla convinzione di combattere per gli ideali di libertà, non si riesce a colpire l'obiettivo. Il 18 marzo del 1945, sulla prima pagina di Domenica, settimanale di politica, letteratura e arte di Roma, venne pubblicata un'intervista fatta a Finocchiaro Aprile da Igor Mann, dal titolo «Il separatismo si difende». In quell'occasione il leader del movimento indipendentista dichiarò: «Per la Sicilia mi farei persino scannare». Il 20 aprile del 1945, sempre sul settimanale Domenica, apparve un ampio servizio di 2 intere pagine dal titolo «Gli italiani debbono conoscere la verità sul separatismo siciliano». Il movimento indipendentista siciliano ha presentato 2 liste per la Costituente e a nome di una di queste Finocchiaro Aprile ha inaugurato a Catania la campagna elettorale. Il leader viene portato in trionfo al Teatro San Giorgi. La decorazione del palcoscenico raffigura l'emblema della Trinacria. Il discorso di Finocchiaro Aprile è di netta opposizione. In esso si dichiara che i siciliani amano l'Italia e se vogliono dissociarsi da lei per creare la nuova Confederazione Mediterranea, ciò non deve suonare offesa. In una intervista concessa ad un nostro inviato, Finocchiaro Aprile ha accennato al programma con cui gli indipendentisti parteciperanno alla Costituente. Noi difenderemo, egli ha detto, un progetto di confederazione di Stati italiani sul tipo nordamericano. Ciascuno Stato potrà governarsi liberamente da sé. Alla Sicilia si sta già promettendo l'autonomia, non ci basta. Altro personaggio fondamentale dell'indipendentismo siciliano fu Antonio Canepa. Era nato a Palermo il 25 ottobre del 1908, laureatosi in giurisprudenza all'Università Palermitana, era considerato nel 1937 il nuovo teorico della cultura fascista, ma in realtà stava per diventare il nemico numero 1 di quel regime. Docente all'Ateneo di Palermo, Canepa cercò di accreditarsi negli ambienti del potere fascista. A Catania, il professore trovò lo spazio necessario per dare concretezza ai suoi veri ideali e grazie ai contatti presi con alcuni eredi della famiglia Nelson, proprietari della famosa Ducea situata tra Bronte e Randazzo, riuscì ad entrare in contatto con i servizi segreti britannici ed in particolare con il SIS, Special Intelligence Service.
Antonio Canepa svolse un'opera complessa e molto fruttuosa su due fronti. Con il primo, all'università, organizzò la guerra psicologica, facendo circolare volantini contro il fascismo per alimentare il malcontento fra gli studenti interessati alla leva militare, firmandoli con lo pseudonimo di Mario Turri. Con il secondo fronte riuscì a coinvolgere molti giovani, costituendo gruppi addestrati ad azioni di disturbo. Nel settembre del 44 Antonio Canepa, dopo aver combattuto come partigiano a Firenze, ritornò a Catania. Al ristorante Venezia di via Montesano incontrò Pippo Amato e si raccontarono le ultime vicissitudini. Era trascorso un anno dal loro ultimo incontro. Amato gli parlò degli esponenti separatisti catanesi e il professore gli chiese di ricostituire i vecchi nuclei d'assalto per poter organizzare un vero e proprio esercito separatista. Così i due costituirono l'Evis, esercito volontario indipendentista siciliano. Fin dal 1943, all'indomani dello sbarco alleato, era scoppiata in Sicilia la passione per il separatismo. MIS era chiamato il partito che voleva unire tutti i siciliani per la conquista dell'indipendenza. EVIS, l'organizzazione militare dello stesso partito. A Palermo, il 19 ottobre del 44, una manifestazione popolare si trasformò in una vera e propria insurrezione. Polizia e carabinieri, coadiuvati dai militari del 139° reggimento, spararono verso i rivoltosi, facendo una strage. Il bilancio fu di 19 morti e 108 feriti tra la folla. Un corteo formato da giovani studenti con cartelloni recanti scritte contro la leva militare e al grido non si parte si diresse in piazza San Domenico, dove nell'ex convento domenicano vi erano gli uffici del distretto militare. La protesta continuò urlando slogan separatisti finché un sottufficiale, forse preso dal panico, lanciò una bomba a mano causando la morte di un giovane. Il giorno dopo, a Giarratana, in provincia di Ragusa, la popolazione attaccò la caserma dei carabinieri, disarmò i militi e poi diede fuoco al palazzo del municipio e al Dazio. Con l'inizio del 45 le proteste popolari si allargarono a macchia d'olio. Piana degli Albanesi, proprio il 1° gennaio, si proclamò Repubblica Popolare, fino a quando, dopo 50 giorni, non intervenne l'esercito per ripristinare l'ordine governativo. Il 4 gennaio insorse Ragusa, dopo che si erano verificati continui arresti fra i giovani renitenti alla leva militare. Il giorno dopo, a Vittoria, sempre nella provincia di Ragusa, venne organizzata una vera e propria rivolta popolare. Nei giorni che seguirono si registrarono le medesime rivolte a Scicli, ad Avola, dove venne fatto saltare un ponte della ferrovia. A Naro, in provincia di Agrigento, venne data a fuoco la caserma dei carabinieri e a Palazzola Creide, in provincia di Siracusa, fecero la stessa fine la prefettura e l'ufficio onorario. A Comiso, invece, venne formata un'altra Repubblica Popolare. Nel maggio del 45 il vertice dell'esercito indipendentista iniziò ad essere operativo e a pianificare le azioni di guerriglia che dovevano essere intraprese. La mattina del 17 giugno 1945 un rattoppato motocarro Guzzi 500 Ercole percorreva la strada che da Cesarò porta a Randazzo. A bordo, a Cassone, c'erano Antonio Canepa, Carmelo Rosano, Armando Romano, Nino Velis, Giuseppe Lo Giudice e alla guida del mezzo c'era Giuseppe Amato. Il gruppo incappò in un posto di blocco organizzato dai carabinieri di Randazzo. L'ALT, da parte dei carabinieri, diede inizio ad un conflitto a fuoco che ancora oggi lascia seri dubbi sul suo svolgimento. Di certo c'è che 3 militanti dell'Evis persero la vita, ma non è stata mai chiara la dinamica dei fatti, né il numero né i personaggi che realmente erano presenti, né tantomeno si sono dissipati i dubbi circa la possibilità che i carabinieri abbiano compiuto un vero e proprio agguato, ben organizzato e premeditato. Addirittura si ipotizza che il professore Antonio Canepa fu giustiziato perché sapeva troppo.
A scorgere il furgone abbandonato con i feriti dentro fu una donna, la quale, avviandosi di corsa verso il vicino convento, chiese aiuto. Da lì, infatti, i feriti furono trasportati all'ospedale di Randazzo, dove Canepa morì quasi subito per dissanguamento, seguito dopo poco tempo da Carmelo Rosano. Romano, visitato dal medico legale professore Nicoletti, venne dichiarato guaribile in 30 giorni per le ferite riportate. I carabinieri, però, quella stessa notte chiusero anche lui, come gli altri, in una cassa da morto e lo trasportarono assieme agli altri cadaveri al cimitero di Ionia. I carabinieri, una volta consegnate le bare con i cadaveri al custode del cimitero, se ne andarono. Per la curiosità di vedere in faccia quei banditi, come li avevano definiti i carabinieri, il custode volle sollevare i coperchi delle bare e si accorse che uno respirava ancora. Era Romano, il quale, così per puro caso, si salvò. L'onorevole Mario Scelba, in visita a Catania il 27 luglio successivo, in veste di ministro delle poste, previde in un pubblico intervento la fine imminente del separatismo e del suo esercito, suscitando le ire di Concetto Gallo, che dopo il massacro del 17 giugno e l'uccisione di Antonio Canepa era stato eletto comandante del Levis. La sera del 1° ottobre del 1945, sempre a Palermo, Andrea Finocchiaro Aprile e Antonino Varvaro vennero arrestati in Viale Libertà, dopo aver lasciato l'extrabar per fare ritorno a casa. Scoppiarono sanguinosi combattimenti fra separatisti e forza pubblica. A Caltagirone, in località San Mauro, i carabinieri e l'esercito sferrarono un duro attacco ai militanti del Levis e ai gruppi banditeschi che li fiancheggiavano. Il bilancio di quella giornata registrò 3 morti, un carabiniere, uno studente separatista e un contadino della zona, colpito da proiettili vaganti. Concetto Gallo venne catturato assieme a 2 separatisti. Conseguenza del successo elettorale fu che Concetto Gallo venne scarcerato perché eletto deputato alla Costituente, assieme a Finocchiaro Aprile, Antonio Varvaro e Attilio Castrogiovanni. In seguito all'amnistia, concessa dal guardasigilli Palmiro Togliatti, vennero liberati i militanti del Levis. Ma con la concessione dell'autonomia all'isola, il MIS dichiarò la sua nuova linea politica con la quale rinunciava al separatismo italiano. Prima della scomparsa, il movimento indipendentista siciliano contava più di 600.000 iscritti. La primavera siciliana, in cui molti siciliani avevano sperato all'indomani della fine della guerra, si spense con la nascita e l'approvazione dello Statuto autonomistico siciliano, che per molti fu il massimo che i siciliani potevano sperare, ma che per quelli che avevano creduto in un sogno fu un vero e proprio tradimento.